State molto attenti a far piangere una donna, perché Dio conta le sue lacrime. La donna è uscita dalla costola dell'uomo, non dai piedi. Infatti non doveva essere calpestata. Non è uscita nemmeno dalla testa per essere superiore all'uomo, ma dal fianco per essere uguale. Un po' più in basso del braccio per essere protetta e dal lato del cuore per essere amata. Le parole che ho letto sono del Talmud e descrivono quello che la donna o la figura di questa parte dell'umanità dovrebbe essere. Non sempre è così. A nome del Circolo Culturale dell'Amministrazione Comunale di Aiello vi do il benvenuto per una serata che non è delle donne e per le donne, è una serata che parla di donne ma è per tutti. E in particolare io il grazie lo voglio dare agli uomini, a quelli che da secoli si battono perché i diritti delle donne vengano salvaguardati, vengano preservati e alle volte purtroppo laddove ciò non avviene vengano definiti, conclamati e salvaguardati. E ringrazio anche quelle donne che con le loro lotte, con la loro tenacia hanno tenuto in piedi la società quando l'uomo si divertiva a fare la guerra e quindi restava la donna a portare avanti la famiglia, le nostre comunità, le città. E ringrazio quelle che per anni, per secoli hanno lottato perché i diritti non venissero calpestati, perché la loro uguaglianza, pur nella diversità conclamata, e la ribadiamo, fosse veramente mantenuta al pari merito dell'uomo che da sempre invece guida le comunità e decide sul futuro e sulla vita, purtroppo, come le cronache spesso e volentieri in questi giorni, in questi anni ci dicono. Spesso e volentieri di quella vita vengono private. Noi questa sera vogliamo regalarvi un momento speciale perché coglie dall'arte, nelle sue svariate forme e dimostrazioni e linguaggi, coglie un messaggio femminile perché è dal femminile che l'arte questa sera vi verrà presentata. E le protagoniste di questa serata sono Giulia della Peruta, che è un soprano e quindi con la sua voce e con il canto ci delizierà, accompagnata al pianoforte da Mieta Prez, che quindi le sue dita toccheranno i tasti e faranno vibrare le note. E poi avremo Amelia Baldassi, che soffierà sul suo strumento, il flauto, e quindi ci porterà sempre sulle note. E sulle stesse note ci sarà un violino a far vibrare i nostri animi, Laura Furlan. Stefania Bulliat ci racconterà e ci leggerà le sue poesie e la voce di Alida Virgolini, poetessa e pittrice, verrà questa sera per noi sostituita dalla voce recitante di Marina Russo. E poi ancora la pittura con Anna Degenhardt. E infine il friulano e i racconti sono di Loredana D'Ambrosio. Quindi io do inizio alle danze e sulle note del violino Laura ci farà vibrare.
Dunque, io spenderò 2 parole per le donne meno fortunate. Ogni giorno sentiamo notizie di tutti questi avvenimenti che colpiscono donne anche lontane dal nostro paese. Parliamo di cose importanti, infibulazione, le tratte, i delitti d'onore, la schiavitù da lavoro, i matrimoni combinati, ce n'è veramente di ogni sorta e molto molto altro oltre a quello che ho nominato. Tutto questo succede in paesi anche lontani appunto dal nostro territorio, dal nostro Stato e dalla nostra Europa. Però bisogna riconoscere che anche in questa Europa che si reputa civilizzata, che si reputa diciamo all'avanguardia rispetto ad altri stati, ad altri continenti, appunto anche in questi territori nostri avvengono fatti di violenza e di abusi sulle donne ad ogni livello. Questo va riconosciuto, sono diciamo condizionamenti, chiamiamoli così, e violenze che avvengono in modo più o meno palese, quindi possono avere sfaccettature diverse dai fatti più violenti, però sicuramente avvengono, sono molto sommerse, molto, diciamo, hanno aspetti di cui magari non facciamo molto caso, non ci sembrano così tragici, però ci sono anche nella nostra società e questo dimostra che dobbiamo fare ancora molti passi avanti affinché le donne nell'insieme raggiungano veramente il livello di riconoscimento per il loro valore, per la loro essenza di donne, di persone umane, di figure e quindi ci auguriamo che arrivi finalmente il momento che le donne abbiano il rispetto e la considerazione dovuta. In base a questo io ho realizzato questo pannello, sono stata invitata appunto a presentare qualcosa. Ho realizzato il pannello di una donna, di una figura femminile che praticamente si abbraccia, cioè fa questo gesto praticamente di sostegno. Io sono sola, mi devo sostenere, mi abbraccio e mi faccio coraggio e vado avanti nella vita. Questa donna è il simbolo di tutte le più sfortunate, i figli saranno il simbolo dei condizionamenti, però quindi io invito tutti i presenti, tutti quanti, a disegnare un cuore su questa figura di augurio. Allora, i miei non sono racconti, sono poesie. Siccome io ho fatto un libro, tanti anni fa, un libro si chiamava Come Sconti, e allora a me sempre che senti dai conti, sa. In realtà si può chiamare anche conti, perché io racconti robe di vite. E ognuno, dato che favelli di femminis, prendi tu, favelli di meno e presenti. Allora che sono Loredana, vi già capito. Io sono a sud a Como, mia madre qualche volta è furlane di Castellone strade e lavorava a Como e a Milano e così, aveva il moroso di là. Dopo 4 anni che morosava, mia madre resta incinta, mio padre va in guerra e io non arriva a sposarlo, però vive già in casa di loro, insomma, così. Anche io ho quasi racconti questi robi perché dopo si capisce anche in maniera che io racconti. Anche io ho circa 2 anni, mia madre ha detto che a sapere che mio padre le muore, e allora ha detto io non scopo più di stare qui, mi parte in Friuli, mi lascia la Danone, la Dagne, così, e io torno a lavorare, prima in Italia e poi in Inghilterra. Io le vedo, ne vorrei dire, fin quando a me venire a stare con me, quando io in età di pensione, ma le so io due fin dall'ultimo. E allora, come le prime poesie io dedicate a lei. Tu, mame, io su degli stamp perfetti, non tu potevi essere di falade. Tu che tu stiassavi di gambi, già che tu eri sfassate. Tu che per arrivare sul seglar, masse alte, di frutta e femmine, tu hai fatto un sacco.
Tu che sui bancs da vita tu hai imparato italiano, lasciando il profondo polente per acquistarti il pane. Tu che dopo aver mangiato al miluciar che le guerre ti ha rubato, di avermi dato le vite, tu hai specchiato. Tu, dal mondo intero te insegnate, ma io eri le tue rose e tu le mie rosate. Tu che attorno al mondo le vite tu hai sfruiate, ma le tue rose mai senza rosate. E quando il parrestato si stornate e il timp le flamme a plante di studame finché di boreta cinese che sofflante trame, allora tu le mie rose e io le tue rosate, mamme. Allora io sono arrivata qua, dopo mi ha portato in Friuli, che avevo 4 anni, 6 mesi, non ero così. E ho conosciuto mie nonne. Mie nonne era celeste di nome, blanche di chiavi, nere di vestiti, piccole di stature, grande di cuore. Così mi piace pensare, che non è più, però lunedì non hai saputo chi là. Eri appena arrivata di Milano, alte come une panole, non capivi una parola di Furlan. Da una istituto cittadina chiamavi il so, neri, di regadini. I chiamavi chiavei che sbrissavano fuori dal fazzoletto e le muse scure e un po' fruiate, che non avevo mai veduto svelette. I chiamavi pi, scrolze un po' slargate sul midalud da chiase gres e sorregliate. Ridenti e si portava via di me, ma di bussare non io non sapevo. Il blanc, gli avate l'abito cittadino, e chiamato mio orso che vestiti di regadini. C'è tanti volti che contente le hai bussate, c'è tanti colori, sono tutti i neri che platave. Io avevo anche di far capire che colori che avevo, no? Sono insegnamenti, affietti, consigli, tutte che no, non si danno anche voi, no? Ma io mi ricordavo sì, e sono robe che mi sono portate, mi hanno insegnato anche a crescere, a affrontare le vite, insomma, no? Perché appunto come Cadiz, non avevi mia madre, non avevi mio padre, non avevi fratelli, no? E quindi per me è stata una grande figura. E per poter dire se caeri che i consigli, se tutto la fiera che mi deve io ho paragonato a un gruppo di stelle che colava in presore di me e mi deve in tanto splendore. Tanti stelle derivavano fino al genoli e hanno scritto un genoli di stelle. E ritenere come rosade, cui vugluccia anche moplens di sium, e mie nonne già mi contava una storia inventate nessuno. Sta colando un genoli di stelle su un prato che savi solo e te, in recalti dell'aidis pluivielis, con che il pari mi clame con sé. E suiade col tempio le rosate, mi ha lasciato mie nonne le claviche storie che tanti contave e che voi pidiera mi piace. E colato un genolio di stelle sotto un prato che sapeva mio e io. I regali mi hanno lasciato le spielis, quando Dio le ha chiamate con sé. Una vita che la madre primure non striscine con sé come un flum. D'ogni il curio le clafa tendure di che storie inventate nessuno. Le colato un genolio di stelle sotto un prato che esiste anche mo'. Provvisorie usa chiandelis, ma è splendore da me prato, che un po' no. Queste prime canzoni, che sicuramente tutti conoscete, le dediche a Loredana, che me le ha domandate, e riprendo sicuramente le prime poesie che io ne sa contare. Sospiro dall'anime, pimari di così. Oh
Poesia 2016. Tutte le poesie che leggo sono mie. Al primo tentativo cadrò. Solleverò il peso starnutendo. Dalla terra secca di agosto, l'unica soluzione che ho trovato per amarti senza pericolo. Amo lo spazio tra noi. Amplifica, dilata, riempie questo essere altrove. Parli e mentre stai mentendo sorrido, rincaso sonnambula. Sulla sera si piange la distanza dal mondo, si scivola nella dimenticanza. La mia vita qua di fronte, pressapoco l'hai dite già, e come faccio un salto fino al tempo di Samena. Si Samena in primavera, non mi resta che aspettare a pensavi c'è miracolo che le vite mi può fare. In tal cielo si spacca il nulla e lascia passare un losor, vi chiatai denanti voi e il miracolo dell'amore. Din che di, tutte le meiessi le mudate in un giardino, là che hai veduta cresci i miei flors, quei vuots del green.
il primo flor che ho avuto al green, 3 alle roots, erano femmine. E allora, quando è cominciata a crescere, come tutti i frutti, no? Premure di crescere, e io gli dedicate proprio una poesia che si chiama Premure di crescere. Avevo le primavere dai voi clari di mie figlie, l'estate col suo calore alla segnati mie, in tutte le maniere sacer di fai capire, di chiaminavi il plan, di gioldi, di pardì, gli acquars che non mi ascolti, o forse non capis, avevi di grande corse, i miei, si hai, si dis, affermarà di cori, e di tabiache i prats, quando si chiatarà coi voi un po' segnati. Allora vi darà giransi via il plancuz, le primavere a nascita ai voi di altri sfruz, che corri le loro vite di strazza, senza capire, e chiamina via il plank, di gioldi, di pardì. Allora, tante avventure da mia vita, io sono sposata a 18 anni, perché io avevo troppo famiglia, no? Dato che mia madre era via, il mio uomo aveva le mani malate di sclerosi a placche, era come lui e suo padre, avevano dei nostri fuarci, e così io ho potuto avere una famiglia, lui ha avuto una femmina in chiesa, e noi abbiamo avuto la soddisfazione di stare sempre insieme. Le Madonne erano una femmine straordinarie. Anche in morte io ho avuto un gran dispiacere. All'errare che un onore di fare una poesia a sua Madonna. Io gliel'ho fatta e ho descritte le ultime dì da sua vita. A lui sono gran sorelle che mattine che muore le primavere e al nas l'estate. Al giugno come un frutto da me vitrine e sui canders, picchiazla dal seglare. A sbrisse pa frissuri da scurezza e a tu dai voi a me Madonne ormai vietate e che già di tanti anni e vivi insieme a un mal che non perdone. Lui le cucie, le stialde, i fa dispiezza, io tira il nome il flat e non lo batte. Attacchi un pianto, perché sai che in classe, ma non mi sento, oppure non è giornate. A far svai 3 volte le pipine, ma lui è neanche un segno di voltarsi, come due frutti in colpe, io e il sorelle, a Nina Cirimsit, dove la platassi. A lui sono gran sorelle che mattine, per sparagnare il vueli dalle lunghe. A esole un chiantone le mie pipine che non gli dico un fuar a di nessuno. Mi manchi le sue voci in che giornate che amor le primavere e al nas l'estate. Soi un deserto, sole e abbandonate, anche se chiese neste, a io un marchiato. Mariute, soi un chiar senza tamon, fra altri sdosso, io l'handicapate, dentro di me stiamo vinto le frutte, però le femmine non è mai entrate. Al muro un gran sorellita che sere, e dal me cur un evaiude chiante, in tanto che prepari le sue partenze, in tanto che in ci aspetti un sante. Quando il signor Pantanali mi ha chiesto di cantare delle villotte che parlassero di donne, devo dire non è stato semplice. Sono tante le villotte che ho cantato a coro in anni e anni di frequentazioni, ma in realtà quelle che parlano delle donne o addirittura cantate da una donna è stato difficile pescarle. Grazie all'aiuto di Mietta abbiamo pensato a questo brano che in realtà molti abbiamo già sentito, ma come è una conte, ecco, come per ricollegarmi sempre a Loredana che va benissimo. Una di quelle filastrocche, di quelle cose che si cantano così, senza troppi pensieri, senza pensare molto a questo testo. Ma parliamo di Giorgio Mainerio, giusto? Quindi già nel
nel 1500 si parla di una mora, una friulana mora, una furlane more, un more pur cocon, questa figura ben definita di signora friulana, di giovane friulana bella tosta. E vi presentiamo Puttanera. Libertà mentale. Cavalli sciolti in libertà i miei pensieri, immensi spazi verdi, brillanti e limpide sorgenti dove fermarsi, sfibrati per poi ripartire. Infiniti spazi nel mio cervello, idee al galoppo senza briglie, alla ricerca di un modo di vivere più umano. Cavalli imbizzarriti per una nuova ingiustizia, i miei pensieri. E non mi aiuta la certezza che un giorno saremo tutti polvere. Libero arbitrio. Sbagliare non è concesso, non concesso sbagliare. Saggia, equilibrata per gli altri, ma dentro un vulcano in subbuglio, un vulcano continuamente placato senza sfogo. Quanti lappilli, quanta lava incandescente, quanti massi roventi, lasciati dovunque, non so dove, anche sbagliati, ma sarei più me stessa. Quante scelte da fare, una per sasso, tutta la vita da vivere. Ma dov'è il libero arbitrio? Allora, questa volta il pezzo è un po' più complesso. Il repertorio per violino solo non è povero, però diciamo che la raccolta più famosa sono le 6 partite suonate per violino solo di Bach, per cui adesso vi eseguirò l'andante tratto dalla seconda sonata.
quello che eravamo, dicono. Mi arrendo. La percezione delle cose le rende diverse da quelle che sono. Digito un messaggio e lo cancello. Prendo fiato. Mi piace quando sorridi, per una domanda banale, per il mio tono di voce o per il poco che dico. Altri non voglio che te. Così mi siedo e se non ci sei, rimango in silenzio. Altri non voglio che te. Un vicolo cieco, aperto verso il cielo, permette di volare. Così mi siedo, senza cambiarti. Nella resa ti chiamo per nome. Grazie. Di ogni femmine un fas. Chialant fra i butugiai di una mimose, aviot un mont calmur sot di un calnas, e io tal miez, un po' confusionade, a voi racqueie fa di ogni femmine un fas. L'antindaur, tal timp e tal scritturis, a voi sbatti drete quintri il mur dal paradis intiare, e lì a racquei le prime femmine appena buttate fur. Vignint in ca, mi imbatti in tal diluvi, ma non avrei potuto contare mai se il buon Noè non us sviar le puarte a Eve, a me e a tutti siene mai. Dopo tant tempo, al balenat al cielo un arc,
il bras di Dio che, in sostanza, al tocche contundete il pic dal mont, creando fra lui e l'uomo un'alleanza. Par so volessi popole le tiare, le femmine e idol o rovine, a nas dal mar, a vaghet al desert, a bale par un re e a je regine. E ora quei chiolo scielse e oggianti. Tamans mi chiappe forme già un biel match. Hai fatte tante strade, non sai troppe. A me le date e poi continui il viaggio. Al cresci intant, fra liparis e sterps, intat un prodigios gorofolar. A slunghi il braccio però, no tocchi nuie, che feminis son fattis pall'altar. Strade fasint, m'intopi in tanti sueris e intrighi e incesti e tradiments e fan. Le femmine che intrighe aven brusade, si sfante come incens col Cristo in man. A slunghi il pas, mi fermi in tune flabe, ora spolcià nome per un momento, ma un trop di aganis mi han biel già smirade. Une bacchette ferme lor striament. Co salti fur, mi parti le moral, le conti, ma si piarti in tal pantan. Quanche le chiatti ormai hai une sclave vindude sul marchiat fra le bestie e il pan. Ma l'om pamant, le femmine, le chiante, e le disviest con un componiment che le pitture con pudore e grazie, par un plaisir che non dure un moment. Le grame, la che passe, duccia foe, e le nature viv, par fai dispiet. Menone, i da di latin mo a me mari, e me fie, nu sten sotto il cialet. Chist il me fas, calà come le ande, un fil di sede e un floc color di rose. Al finischil me viazzi immaginat, chialant fra i butuigiai di une mimose. Esolin anche dalle femminis e vorrei svolgere fausi auguri di Pasche, ma si prima molto. Une Pasche benedette e talaia, dentro e fuori. Une paz dolce e quiete su miei voi, e tal me cur. Se potesve un par di alis, alla risvie par me conta suona tanti campanis, per i paesi di tutto il mondo. Per gli anzians e per i malati, perché chianti senza voce, perché senti più leggere sugli spalis le loro croci. Partares le allegrie, la che non conosce in paz, la che i frutti non sanno ridi, la che gli oms sono due soldati, la che sclas ormai da droghe senza un frego di rispetto muri per gli antoni da stradis, senza ne conforto né affetto. Fermares per un momento tutto il mondo che plan si dà per badare i sos bassezzis e non si intri queste campane, ma hanno vinto un par di alis. Non podin perdut svolà. Mi contenti state intiare di provio di augurare buone Pasche a chi che ascolti, a chi doglia, a chi lontani, anche se non mi vedessero po' streggios le mani, un augurio a tutti fas e l'augurio sclete sincero di una Pasche benedette ai furlans e al monte intero. Yes.
fedeltà e possesso. Il sole che mi bacia, che mi scalda, che mi conforta, mi fa per un momento scordare molti affanni. Eppure un mascalzone le bacia tutte, non è mai contento. Gli sembra sempre di non aver baciato abbastanza. Non è fedele il sole, eppure non mi scalda di meno. Con il suo darsi agli altri non mi toglie nulla. Siamo noi uomini che pretendiamo una misura nell'amore, il mio, il tuo, e non ci rendiamo conto di non possedere nulla, tantomeno i sentimenti. Un fiore. Al profumo d'aria tersa tra i fili d'erba, accarezzato dal sole, si trastulla un fiore, un timido fiore di generosa bellezza. Con impeto d'amore la mano tremante lo coglie. Più in là un altro fiore, un altro e altri ancora spingono passi sul prato occhi voraci ed ingenue orme cimiteri di petali, macerie d'erba. Là, ormai lontano, tra i fili d'erba tremante al vento, giace un fiore, un esile fiore appassito dal sole. Grazie, un particolare grazie ad Alida Virgolini che mi ha permesso e mi ha dato il piacere di leggere le sue poesie. Ho iniziato a dipingere i cuori che avete disegnato, chi li ha disegnati, con questo rosso iridescente, chi ha preferito farli sul corpo, chi all'esterno, e quindi è molto bello anche vedere come ognuno ha fatto questa cosa molto semplice, chi più piccolo, chi più grande, chi proprio al posto del cuore, ognuno ci ha messo insomma il suo. Mancano ancora alcuni che per questione di tempo adesso non so se riesco a finire, però invito ancora chi non l'avesse fatto appunto a disegnare prima di uscire il suo cuore, poi magari io li dipingerò con calma e poi ci sarà, spero, una prossima occasione per poter vedere il pannello completo, finito, con tutti i vostri cuori. Grazie. E ringrazio Mietta che dalla parte per orchestra ha fatto una trascrizione appositamente per questa serata per pianoforte. Si è fatto un gran lavorone e mi accompagna in questa Io soy stata confessami. Uno dei momenti più belli, visto che abbiamo parlato di donne alla fine, Io soy passata di Po, che e senz'altro tutta questa felicità, tutta questa frizzantezza che c'è nella Villotta, nella trascrizione di Simone, riarrangiata, sicuramente è rappresentativa.
trono